No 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 All Grazie a tutti. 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 Mosca fa paura. Mosca, hai paura? Le mani, ma... Si manca la muta ruota. Anche io e Rino ormai ci siamo trovati. Non è che ogni tanto un'ora io mi sbatto qui, mi faccio un'altra indietro? Centra avanti. Avanti. Mosca e Morino. Stavo di posto. Avanti. E' un'altra indietro. E' un'altra indietro. Stup, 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 stup. Stup, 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 stup. Stup, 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 stup. Stup, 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 stup. Stup, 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 stup. Stup, stup. Bella vita. Facciamo guerra. Facciamo guerra. Riprendi, riprendi. Avanti, riprendi. Uno. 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 Un urbettino. E' un urbettino. E' lo scoglio. Non l'ho mai visto questoarse. ecco il ragazzo di città che emerge il serpente nuotare così? ecco il fotografe la pietra si è tagliata la strada noi abbiamo tagliato la pietra stiamo facendo benzina che bello forse è un partito di prima sto dando botte con la pietra e tutte e due perché sbatto qua sto dando botte così va bene non c'è niente però continuerò a darne vedo un po' di sorrisi per la stampa aspetta che mi riprendo anche io dei tuoi occhiali forse per quello è stato scelto no io mi sono offerto diciamo la verità ragazzi datemi onore almeno indietro avanti non c'è ne fio lo scoglie ho non c'è ne fio lo scoglie no c'è ne fio lo scoglie non c'è ne fio lo scoglie quando facciamo foto, salutiamo tutti e facciamo sci quando dietro le mani non so questa si chiama l'ubriaco ah ma quello lo conosco benissimo hai visto che obiettivo che c'ha? cano? riel tu da qua hai visto l'obiettivo che c'ha? carino mappa è pure è un 200 avanti è un bel giro è un bel giro Questi sono quelli che vedevamo dalla strada. Uno, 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 uno. Per finire l'acqua, Lorenzo. Va a cagare che stiamo andando di là, perché noi siamo più forti. Andiamo qua. Avanti! Vai, vai, vai! Fiume... Parla... ... ... ... ... Sì, ma quanto ti costa? Sì, che fiscata! Siamo arrivando in ferita da te. Cos'hai detto? La posta. Inferita da te. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, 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 si. Si, si, si. Si, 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 si. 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 Si, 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 si. Si, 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 si. Si, si. Si, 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 si. Si, si. Si, si. Si, si. Si, si. Si. Si, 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 si. Si. Si, si. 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 Si, si. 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 Si.